Siamo tornati nella stazione che ci ha visto partire per mete incredibili. Dico sempre incredibili, lo so. E così come oggi, 2 anni fa, per Roma. Quindi sì, andiamo a vedere i mondiali a Roma. Da veri poveracci prenderemo il treno delle 22 per risparmiare sul biglietto. Ci aspettano 8 lunghe ore di viaggio. Sarà divertente. Ed eccola lì, la forma dell'inferno. La garanzia che qualcosa andrà storto. Tanto è vero che manco il tempo di salire. E mancava la luce in tutto il treno. Noi con i treni non siamo così fortunati, perché se vi ricordate, a Praga è successa una cosa forse peggiore. Chissà se partiremo, spero di sì. 1 hour later. Una sola ora di ritardo verso Roma e oltre. Let's go. Quel grand'uomo di Sam ha preso biscotto, rostata, pistacchio, frutta. Ma noi non stiamo accorti che c'è nello zaino, va bene. Chiedo a nonna che è proprio brava. E così abbiamo dato il via al viaggio della speranza tra vicini molesti e il clima antartico. Siamo quasi arrivati a Roma, mancano 5-10 minuti e dai, è stata una lunga, lunghissima notte. Ce l'abbiamo fatta. Let's go. 8 ore. Morto e gorgo alle 6 del mattino. Ore 6:25, siamo davanti al Colosseo. Figata. Non potevamo non arrivare a Roma e non venire qui. Già una bomba così. Momento super quark. Ma quanto è bello il Colosseo, che dopo 2000 anni ha ancora un fascino incredibile, pazzesco. E quando mi ricapita di farlo in skate, la prima cosa che vedi la mattina è il Colosseo. Sogno. Ma che bomba è! Abbiamo continuato ad esplorare Roma, colpita dai primi raggi di sole e senza nessun turista intorno. Veramente incredibile, raga, veramente incredibile. Stiamo veramente girando a caso dove ci porta lo skate. Madò. Letto che è tipo veramente male. Di pianta. Di dormire sul cemento, però è pulito, c'è il condizionatore e siamo in centro. Anche se usciti di qui, devi fare attenzione a non essere accoltellato. Ciao amici, alla prossima stanza. Ora metro direzione Battistini e Ponte della Musica. Stilosissimo. Se non vuoi perderti pro skateare qui, è il momento giusto per iscriverti a questo canale e attivare la campanella, perché ci dedicherò un intero video. Raga, io non so se sentite cosa c'è nello sottofondo, ma ci siamo. Siamo qui al Colle Oppio per le semifinali mondiali di skate. Porto con me, perché non potevo non venire senza portarvi, per cui tra poco entriamo, andiamo a vedere da dentro lo spettacolo, non vedo l'ora. E questi sono personaggi che vediamo ogni giorno su Instagram, sui social, fare cose senza senso, ma di cui non ci rendiamo effettivamente conto quanto siano peso. Mentre dal vivo, cazzo, se te ne rendi conto, sarà incredibile. E poi, che location, raga. 2 anni fa è stato fico al Foro Italico, ma davanti al Colosseo. Guardate lì. Siamo qua, l'entrata è qua.
Infatti il Colosseo, l'entrata per il contest è qua. Mangiamo al volo e entriamo. Però pizza e sushi davanti al Colosseo fanno più ricapita. Sì. Stanno finendo le femminili. Quindi Sam, siamo ancora in tempo. Qua c'è tutta l'area shop. Che figo, è uno skate shop a tema mondiali. Questa è l'area di riscaldamento del riscaldamento. Ma poi bellissimo. Bro, ma cosa dici? Non so se avete riconosciuto qualcuno tipo Kevin Hoppler, Shane O'Neill, Sora Shirai. Sono un fanboy vero in questo momento. È proprio lui, il dio, il god. È lui, the greatest. Sono tutti, sono tutti qua in questa piazza. Ce li abbiamo a mezzo metro di distanza. Nice shot! Siamo tutti bagnati. È vero che sembra un videogioco. Sembra. Vorrei farvi immergere in queste clip per chi non ha avuto la fortuna di essere lì, a mezzo metro, dai pro skater che ci hanno fatto sognare, che ci ispirano ogni giorno. Per cui ve le lascio senza musica, così potete godervele al meglio. Ma è alto, sarà 30-40 cm. Oh. Tempo di andare, sta iniziando. Famoso 2. Raga! Siamo in prima. Yeah. Tell them to watch it, now I ain't talking my pockets. Just know we ain't running out the way that we stock it. If I got it, you got it. If I call it, she slide and tell her to mop it. Yeah, I got that shit on. Then she took that thing off and bring it around. Going at it till the morning. Adesso, bag again. Whoa. Say that, I'm back in that bag again. Yeah. Say that, I'm back in that. Yeah. I'm back in that. Hey, where you going? Hey, hey, back in that bag again. To bring me around your friends, you know that I'm bagging them. Request me a face. Back that pussy was splattering. Calling her friend, tell her pull up. Word, let's make it a gathering. They like said, baby, no, I'm addict now, but she loving the splash again. I just be cashing in her funds, just like a wedding I'm crashing in. Hundreds on hundreds, I'm moving and grooving. She wanna cut. Che belli, che fatti così, che belli. Lui ci spara qualcosa di incredibile. Damn, my body as soon as I walk and bitches be stalking. They loving the drip, they think I'm a force, they gotta move cautious. Back in my duffel, I'm working a double like I'm in the office. Watch it, now I ain't talking my pockets, just know we ain't running out the way that we stock it. If I got it, you got it. If I call it, she slide and tell her to mock it. Yeah, I got that shit going. Damn, she took the thing. Un trick completamente controintuitivo, l'ha fatto paura. Sono dei mostri, riescono a rendere semplici dei trick che noi manco ci immaginiamo, però ogni tanto cadono anche loro. E prendono delle secche stellari. Peccato che poi si rialzano e fanno il delirio. Look, I gotta watch my back, I gotta watch my back. Dodging demons, coppers, hoppers probably hate me cause I'm black. I don't know, I be spreading love, sometimes they mutual. Just to see. That's from that darkness, but that's what it takes to grow. Still in flow, still in motion. Couple homies with me and we sipping on that potion. Wide awake from dreams, why these other dozing? Shut the fuck up when the realest nigga broken. The realest nigga broken, yeah. I gotta watch my back, I gotta watch my back, ay.
I gotta watch my back, I gotta watch my back, ayy. I gotta watch my back, I gotta watch my back. Dodging demons, coppers, hoppers probably hate me cause I'm black, I don't know. È iniziata la fase di riscaldamento per la seconda e ultima batteria di oggi. Naija, Jinhu, Gustavo Ribeiro, Felipe Gustavo, Kevin Hoffler, Aurelien Giraud e Toa Sasaki. Questa, niente da togliere a quella prima, ma questa è ancora più hard. I gotta watch my back, I gotta watch my back, ayy. I gotta watch my back, I gotta watch my back. Dodging demons, coppers, hoppers probably hate me cause I'm black, I don't know. I gotta watch my back, I gotta watch my back, ayy. I gotta watch my back, I gotta watch my back, ayy. I gotta watch my back, I gotta watch my back. Dodging demons, coppers, hoppers probably hate me cause I'm black, I don't know. E dai, la seconda run. Comunque sì, quelli di prima erano solo trick di riscaldamento. Ultra clean. Don't run it to the cops, that's the motto. I don't see it coming to an end like Legato. Get chipped like Sicado, send a wave through the hood, now sounding like Rubato. Why you eat bread with avocado? We been trying to dodge shells before it landed on tomato. Singing all my sorrows on Apollo, I've been trying to pave the way, but they been trapping it with pottos. America ain't dreaming, they been skimming when the first deprivation came from black, black. We all know it's black, black genius. Everybody love the culture, they be black by convenience. Oh shit! Shining like a real anthem. Charlie's on my wallet, not you give a nigga answer. Bro, telling me she wanted me to handle. Trying to get saved, baby, I am not the answer. No. Nothing. My bitch with a kiss on my lips, like, ah! I am not a pimp with a lip, I'm a man with a gift, and I'm doing my shoot, like, ah! Tell them other niggas, I'm the nigga, I'm the man in the city, and my bank account bigger, and my body count bigger, that's without a doubt. I'm 100 steps ahead, that's a lot of mouth, that's a lot of clout. What you want about? Momento best trick, le run sono terminate, vediamo cosa combinano. Con questo video ho voluto trasmetterti almeno un pizzico di ciò che ho vissuto io stando tra la folla. L'adrenalina, l'attesa dei punteggi, le lamentele quando erano troppo bassi e il delirio quando si alzavano. Oltre che ovviamente i trick spaziali dei nostri skater preferiti. Non vedo l'ora di portarti alle finali. Finisce così con l'arco di Prevert Aurelien questa semifinale. Che seratona, ed erano solo le semifinali. Domani succederà il delirio. Che bello anche vedere degli attimi di tenerezza tra skater, di vicinanza, di tutti a coccolare Jinhu. Ma dopo, che figo raga, dal vivo è proprio un'altra cosa. Bomba, dai, ci vediamo domani. Shining like a real anthem. Charlie saw my wallet, now she think a nigga answer. Whoa, telling me she wanted me to hammer. Trying to get saved, baby, I am not the answer. No, I can never trick, trick, trick. Let the bitch use my